Salmo 23, il buon pastore Salmo di Davide Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla Su Pasquoli erbosi mi fa riposare, ad acque tranquille mi conduce Rinfranca l'anima mia, mi guida verso il giusto cammino, a motivo del suo nome Anche se vado per una valle oscura, non temo alcun male Perché tu sei con me, il tuo bastone e il tuo vincastro mi danno sicurezza Davanti a me, tu prepari una mensa, sotto gli occhi dei miei nemici Ungi di olio il mio capo, il mio calice, la bocca Sì, bontà e fedeltà mi saranno compagne tutti i giorni della mia vita Abiterò ancora nella casa del Signore Per lunghi giorni Sì, bontà e fedeltà il mio capo, il mio capo, il mio capo